La dama di cuore che presenta una poesia sull'amore. Avevo portato altro ma ascoltando la storia del nostro Romeo Giulietta ho pensato a una poesia che ho scritto qualche anno fa. Il titolo è La carezza del tuo sguardo. La carezza del tuo sguardo che ancora mi tocchi il profilo con le dita sulla punta profumi familiari aspirando di terra lontana i nostri disegni di graffite temeri sfumati i confini. Mai più distanti potevano incontrarsi un destino insieme la relatività dello spazio di un pensiero metali dei fiori, i gambi con i piedi sollevati all'ascolto di noi nel cuore. Va! Va! Bravo! Bravo! Bravo!